Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Eccomi, o cara Santa Rita, al termine di questa sacra novena. Il mio cuore si sente rianimato per essere ricorso a te nel momento angoscioso in cui si trova. Ora, sono sicuro che hai ottenuto da Gesù la grazia che ho chiesto, ma se ancora non fosse così, alzo ancora di più la mia voce e ti domando pietà e misericordia. O Santa Rita, fa che non mi allontani dal tuo cospetto senza essere stato consolato. Fallo per le tue sofferenze, per la carità che hai avuto verso i poveri tribolati, per l'amore che hai portato a Gesù e alla Sua Madre Immacolata Maria, per il dono che hai avuto della spina del Signore. Aiutami, soccorrimi, è l'ultimo grido che io lancio a te, Santa degli impossibili, Avvocata dei casi disperati. Mostrati veramente quale sei e ottienimi la grazia che ho chiesto. Con il tuo aiuto propongo di cambiare la mia pessima vita, di essere l'Apostolo della Divina Bontà e Potenza, di recarmi al tuo santuario di cascia, di concorrere al tuo culto in ringraziamento del favore celeste che ho ottenuto per tuo mezzo, dal nostro dolce Redentore Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Di Rita, al nome fuggono febbri, ferite e peste, morbi, dolori, demoni e grandine e tempeste. Ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto, la prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non re che andanno i fulmini, né il terremoto o il fuoco. Lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Santa degli impossibili, la Spagna ti proclama, t'ammirano altri popoli. Caccia, il tuo nome acclama, ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto. La prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non re che andanno i fulmini, né il terremoto o il fuoco. Lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Al Divin Padre e al Figlio sia lode, gloria e onore. Lode per tutti i secoli al sempiterno amore. Ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto. La prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non re che andanno i fulmini, né il terremoto o il fuoco. Lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Segnasti, Signore, la tua serva Rita con il sigillo della tua carità e passione. O Dio, che ti degnasti di donare a Santa Rita tanta grazia, che amò i nemici e nel cuore e sulla fronte portò i segni della tua carità e passione. Ti preghiamo, per i suoi meriti e la sua intercessione, di concederci la grazia di perdonare ai nostri nemici e di meditare i dolori della tua passione, cosicché conseguiamo il premio da te promesso. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio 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 e del Fig